Salve a tutti ragazzi, bentornati su... Quai due su server 2 con... Andagati... Ok, io sono in rosso. Che buona. Quangbiz, se non lo rifacevamo da qualche settimana... Oh, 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 sto parlando con la telecamera. Vai. Andagati... E quindi siamo tornati perché sappiamo che da quando ve l'abbiamo fatto conoscere... Siete impazziti. Sì, perché... Più no di quanto tempo fa gli abbiamo fatto conoscere. Tantissimo tempo fa. Voi avete visto la parte più bella di noi grazie a Gangbiz. La nostra voglia di competizione. Devi andare via. Che poi l'avete visto anche in pegg. Oh, va. Guarda. Beh. Oh, ma non muori. Io sono il blu e lui è il rosso. Oh. Pam, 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 pam. Ma guarda, ma guarda. Agganciati, agganciati. No, ti porterò con me. Ti porterò con me. Guardate, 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 guardate. Guardate, guardate, guardate. Sì, Red Wins. No. Red Wins. Red Wins. Vabbè, lui è particolarmente più bravo da questo gioco. Lo sapete? Io ero più bravo a Peggle una volta. Una volta. Ah, questo mi piace un sacco questa. Tieni, prenditi. Solo qua poi vince tu. Ok. No. Sì, Red Wins. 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 Oggi sei in forma. Non mi conviene all'hotel. Perché oggi è in V. Particolarmente in V. Via, via, via. Adesso ti stenderò. Oh, oh. Devi mori male. Devi mori male. È andato fuori da solo. Non è colpa mia. Ho fatto una cappotta di quello l'altro. Dove ci... Oh, bello. Questo mi piace. Questo è bello. No. Non mi avrai mai. Tipo Zoom. No, mi av... No. Che cazzo è successo? Perché sono andato... Sì, te la sei voluta. Te la sei... Vieni qua. Ragazzi, sto vincendo qualche partita. È un po' il caso, diciamo così. Perché non caricare il livello? Ah, ok, lo carica. Vieni qua. Da... È finito? Ho finito. Come hai fatto? Pari, pari, pari. Ma perché Red Win? Questo gli d'abbia scontato i Red Win? Ah, beh, perché ormai è abituato. Cioè, scusami. Vieni qua. Vattene! Vattene! Ah, potrebbe salvarsi. Se si appende al verde, si salva. Iuto. Aiuto. Come cazzo si faceva salva? Devi saltare! Non vede niente! Eh, questo è un problema. Quando non vedi è grave. Allora, devi saltare e grapparti, saltare e grapparti. Aspetta che adesso... Io non so che arrivo sopra. Ti sono buco. La vittoria più brutta in assoluto al momento. Perché se no avremmo fatto no. Non è via. Non è via. Buon, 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 buon. No, tu sei cazzato. Ma veramente, stai affatto. Oh, questa è una mappa bellina. Ah, ma mi sono fatto male cadendo. Davvero? Pari. È patta. Si è rotto il cazzafà di legno sotto di noi. Stiamo facendo un sacco di cose run. Notare come lo stile di gioco poco ragionato di Reddits lo stia facendo. Ma perché Reddits? È cascato. Sei caduto prima tu però. Era chiaro. Oh, i track. Mi ricordo veramente come si abbassa. Ah, beh, qui è a chi rimane più tempo in piedi, sostanzialmente. Dobbiamo fare a chi rimane più tempo in piedi? Sì, ma... Se io dormo... Non è valido sto ripido. Non è vero, è validissimo. Guardate, ragazzi, tra poco il deserto... Tra poco il deserto ci avrà. Tu morirai No, non morirò Sì, sì, morirai Ma non moriamo nessuno così Porca troia Ma non mi salta sta merda So due volte Guardate come si vince Si vince aspettando che il nemico poi faccia Bello questo È la prima volta che lo vedo No, abbiamo fatto Sicuro? Ma si rompe tutto Porca Pari Bello però sto livello È molto bello Non lo conosciamo quindi non sapevamo cosa succedesse Però si rompe tutto Piano che si rompe tutto Ci mette più tempo a caricare questa versione in beta Non mi piace questo Questo è un livello dove Redex ha proprio paura Perché tutte le volte Ma per chi dormi? Eh no, non rompere il cazzo Su Devi morir male Male, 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 male Male, male, male Non te lo ti metterò sotto Male, male Non te lo ti metterò sotto Molto bene Guarda tanto No, no, no Però non vale Oh, questo è bel Guarda, no, me lo ricordo sto livello Qua si salva continuamente Lui è una roba allucinante Tranne se lo butto da qui Da qui non si salva un cazzo No, no, no No Si Andra Bene No, stavo risalvandomi Yeeey Brutto il livello Brutto veramente Oh, bello Questo qua è bellissimo No Via, via, via Via Vai via L'importante è aspettare Redex si ammazzerà con le sue mani No, no, ma ci scivola qui Certo che ci scivola No, sto morendo Aiutami No Ah, lo sta riportando dentro Ho un verme Sto No Yeeey Yeeey È tutta una questione di coordinazione delle dita ragazzi Coordinazione delle dita Che io non ho Ovviamente Che io non ho Dai Gangbeasts Si è bloccato No, no, no Adesso carica lentamente Perché è un livello complicato Pieno di oggetti Tridimensionali Bellissimi Con un sacco di effetti Si è bloccato No, adesso Quindi non sapete mai Chi ha vinto Adesso si aprirà una cosa Con l'occlusione ambientale stupenda Tipo The Witcher 3 Per capirci Ok Ok Ce l'abbiamo fatto Tu doveva caricare Aiuto, aiuto, aiuto Guardate che pirlotto che È venuto qua No, eh dai Salvati, salvati Dai, dai Ti devo bullizzare negli angoli No Pam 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 No Si No Pari Sei caduto prima tu Sei caduto Che palle Pari e pari Mi si è attaccato Mi si attacca Mi si attacca Mi si attacca Tranne dove casco e scivolini Mi si attacca come un Polpo Certo che mi attacco Devo attaccarmi per evitare Bella questa mappa Qua Reddits perde proprio compulsivamente No, adesso ti faccio vedere Ma perché mi riesci sempre a A spegnere prima Donna che mazzata che mi ha tirato Madonna che mazzata Cioè mi ha proprio distrutto Yeah È un gioco molto violente ragazzi È un gioco dalla violenza estrema Ma quanti minimali sono? Ah, no, queste l'abbiamo già fatto prima Volevo arrampicarmi per andare via Volevo scappare il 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 Tardallone No, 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 no Mi hai gangiato tu stavolta Vabbè ragazzi Su questa parità In parità Facciamo l'ultimo Facciamo l'ultimo Bello Lo sapevo che sarebbe valsa la pena Di fare questo livello Tanto adesso si rompe e cade No io rimango qua Lasciami stare Lasciami No madonna No E vince Vince il rosso Vince il rosso il più forte del mondo